vi faccio vedere come si fanno i sticker.
Poi, se volete fare anche l'altro. Sì, però c'è ragazzi. Questo è troppo grande. Ecco, adesso va bene. Lo te wake up. Se facciamo... Ok. No. Sono bravo o sei inglese? Che cavolo sento questo? Vabbè, sono bravo in inglese. What? What? Ok, e qua abbiamo finito. Quindi. Fine. Poi fate manda. Spero che questo video vi sia stato utile. Ci vediamo sul prossimo video che farò di Roblox su Piggy.